Buongiorno a tutti. Oggi parliamo di due importanti ministri del governo Meloni. Probabilmente in questo momento sono i due ministri più importanti, Tajani e Crosetto. Tajani è il ministro degli esteri e Crosetto è il ministro della difesa. Ebbene, 2 giorni fa Tajani ha commentato, dopo 310 giorni circa di massacri israeliani, di terrorismo di Stato israeliano a Gaza, ha deciso di commentare l'ultima strage, ovvero il bombardamento mattutino di una scuola nel centro di Gaza che ha causato la morte di oltre 100 persone, 12 bambini, fatti veramente a pezzi. Le immagini pubblicate da Ion Palestine sono terrificanti. I fedeli stavano pregando in una scuola, gli sono arrivati i missili addosso che li hanno fatti totalmente a pezzi. Ci sono immagini appunto di persone che recuperavano i cadaveri, pezzi di cadaveri all'interno e li mettevano in sacchetti di plastica, non ho nient'altro, buste di plastica che noi utilizziamo per fare la spesa. Ecco, Tajani, dopo 300 e passa giorni di massacri quotidiani ad opera appunto dei peggiori terroristi al mondo che sono gli israeliani, ha trovato le parole finalmente e ha detto è assolutamente inaccettabile il bombardamento di una scuola a Gaza che ha provocato tante vittime innocenti. Chiediamo a Israele il rispetto del diritto umanitario. Dunque, dopo oltre 300 giorni di massacri quotidiani, ora vi darò queste cifre, Tajani chiede ancora a Israele il rispetto del diritto umanitario e non ha mai avanzato nessuna ipotesi, né come ministro degli esteri, né come importante ministro degli esteri dell'Unione Europea, chiaramente di uno dei paesi più importanti dell'Unione Europea. Non ha mai avanzato nulla, come non ha mai avanzato nulla l'Unione Europea. Un'azione diplomatica seria, una minaccia di una sanzione, nulla di nulla, qualche invito. Chiediamo a Israele, cioè ai carnefici, ai peggiori terroristi al mondo, di andarci piano, di rispettare il diritto umanitario. Sarebbe esattamente come chiedere allo Stato islamico o chiedere, aver chiesto in passato ai nazisti, però andateci piano, no? Comprendiamo determinate vostre esigenze, però andateci piano, chiediamo comunque il rispetto del diritto umanitario. È la stessa identica cosa, non c'è alcuna differenza a fronte delle cifre, a fronte del comportamento di Israele appunto di questi ultimi mesi, non c'è alcuna differenza, non fanno nulla, ogni tanto tirano fuori un appello verso di chi? Verso i criminali. Ricordo che c'è un mandato d'arresto appunto per crimini umanitari, crimini di guerra nei confronti di Netanyahu, del ministro della difesa. Israele in questo momento è alla sbarra per genocidio presso l'organo principale appunto che si occupa di giustizia delle Nazioni Unite. È palese la violazione di qualsiasi diritto umanitario da parte di Israele negli ultimi mesi, ma Tajani se ne esce dicendo comunque chiediamo a Israele il rispetto del diritto umanitario. In 310 giorni di massacri Israele ha ucciso oltre 40.000 civili, tra questi 16.172 bambini, 16.172 bambini e 11.000 donne. I dispersi sono oggi 11.856. Sono quasi tutti sicuramente, per non dire tutti, sotto le macerie. Cibo per i vermi o per i gatti e i cani ai quali Israele ha ucciso i padroni. Sono tuttora sotto le macerie. 11.186 dispersi, morti sotto le macerie. 2 milioni di sfollati. I feriti sono 91.752. Provate a sommare feriti e uccisi da Israele e metteteli in relazione agli abitanti di Gaza, 2 milioni. Abbiamo una cifra incredibile, cioè Israele è riuscito a uccidere o a ferire, ma non lo so, una percentuale enorme. Per questo si deve giustamente parlare di processo di genocidio. Il genocidio è un processo, non un atto che si consuma in 24 ore. Le stragi in totale, le stragi che hanno appunto causato la morte di più persone, sono state negli ultimi 310 giorni 3.468, vanno magari a una strage che ha provocato la morte di 4 persone, a una strage di 100 persone, passa. 3.468 massacri e Tajani, dopo 3.468 massacri, se ne esce dicendo è assolutamente inaccettabile, chiediamo a Israele il rispetto dei diritti umani. Pensate all'ipocrisia di questi camerieri di Washington e di Tel Aviv che non fanno nulla, ma ogni tanto, dato che si parla, dato che, come dire, in determinati contesti, non spesso, ogni tanto la notizia del massacro finisce sull'home page dei giornali, quindi iniziano i commenti, soprattutto i politici italiani aspettano che partano i commenti da altri paesi, proprio perché sono servi e camerieri e dunque devono dire qualcosa, come magari mesi fa la Meloni scrisse un post, venne massacrata parlando di rispetto dei diritti umani dopo la strage del pane, poi è ritornata muta la donna madre cristiana che non parla mai della strage di bambini palestinesi, mai.
Le moschee che sono state colpite in questi 300 e passa giorni da Israele, no? La lotta al terrorismo di Israele, 821. 3 chiese, tutte e 3. Le strutture sanitarie, parliamo di cliniche, piccoli centri di salute per arrivare agli ospedali, colpite 162. Le ambulanze colpite e distrutte 131. E Tajani, dopo 300 e passa giorni, dice però chiediamo il rispetto a Israele e il diritto umanitario. Dopo 131 ambulanze colpite, dopo 162 strutture sanitarie colpite, dopo 34 ospedali messi fuori uso dalle bombe israeliane e dopo che le bombe israeliane hanno colpito l'unico ospedale oncologico pediatrico della striscia di Gaza, distrutto, e oggi viene utilizzato dai soldati, dei terroristi in divisa israeliani come uno dei centri di comando, eccetera. A Gaza c'è l'epatite A, ci sono malattie, si muore di fame, si muore di sete e Tajani dice chiediamo a Israele di rispettare il diritto umanitario dopo che il ministro delle finanze, uno dei più importanti ministri di Israele, Smotrich, un fondamentalista, un terrorista di Stato, un fanatico religioso, gentaglia con una mentalità bacata, ha detto pubblicamente: io penso che sia anche legittimo bloccare tutti gli aiuti umanitari a Gaza, anche se questo dovesse provocare la morte di 1 milione di persone, perché siamo in guerra, ci sono gli ostaggi, eccetera, eccetera. E dopo aver ascoltato queste frasi da nazista del terzo millennio pronunciate da uno dei più importanti ministri israeliani, che c'è Smotrich, Tajani appunto continua a insistere: chiediamo però a Israele il rispetto appunto del diritto umanitario. Passiamo a Crosetto, che è uno dei, tra l'altro, veramente dei ministri più ragionevoli. Pensate come siamo messi se Crosetto è il più ragionevole, che dopo appunto l'offensiva, il blitz che è ancora in atto ucraino a Kursk, in una zona appunto dentro la Russia, al confine con l'Ucraina, ha detto: questo non è giusto, questo allontana la pace. Anche secondo me questo allontana la pace, perché è come dire, verrà prolungata la guerra, ci sarà la classica reazione russa che c'è stata sempre e verrà a provocare, diciamo, come dire, la guerra proseguirà addirittura con maggiore violenza. Questo non allontana la pace, ha detto il ministro appunto della difesa Crosetto, e poi però ha ribadito: noi siamo contrari, non siamo in guerra con la Russia perché le nostre armi non vengono utilizzate. Dà questa garanzia. L'altro ieri è uscito un bel pezzo di Marco Travaglio sul Fatto Quotidiano e ve lo leggo. La guerra in Ucraina iniziò nel 2014 con il golpe bianco di Piazza Maidan, che rovesciò il presidente eletto democraticamente. Questo è un fatto storico. Yanukovych, reo di non piacere agli americani, rimpiazzato con i loro fantocci, prima Poroshenko e poi Zelensky, al grido della loro emissaria Victoria Nuland, emissaria degli Stati Uniti d'America appunto in Ucraina, che disse "Fuck Europe". 10 anni dopo sta finendo con gli Stati Uniti che chiedono spiegazioni al regime ucraino che, sfuggito totalmente di mano, persa la guerra in casa, si abbandona a crimini di guerra e atti di terrorismo in Russia e persino nell'Africa subsahariana. Anche questo c'è filorussa. E i camerieri d'Europa, anziché dissociarsi, scavalcano a destra il padrone americano, avallando ex post la deriva di Kiev. Dice la Commissione dell'Unione Europea: l'Ucraina combatte una legittima guerra di difesa dall'aggressione illegale russa e ha il diritto di colpire ovunque ritenga necessario sul suo territorio e anche su quello del nemico. Parla chiaramente la Commissione Europea dell'incursione ucraina con truppe, carri armati e missili nella regione di Kursk, che ha ucciso 5 civili, sono di più adesso, causato l'evacuazione di migliaia di persone, colpito una centrale elettrica ed un antico monastero. Obiettivi civili che nulla c'entrano con la resistenza dell'invasore e la riconquista finora miseramente fallita delle terre occupate. Crimini di guerra, atti di terrorismo come l'assassino. Li ricorda Travaglio, perché noi dobbiamo ricordare chi stiamo armando, chi stiamo sostenendo. Crimini di guerra e atti di terrorismo come l'assassino di Daria Dugina a Mosca con un'autobomba, la distruzione dei gasdotti Nord Stream 1 e 2. Non si parla più dei gasdotti distrutti, perché? Perché sappiamo oggi che sono stati gli ucraini. Fino a che passava, no, dal punto di vista mediatico l'idea no, sono stati i russi, follia, io l'ho detto dal primo giorno, ma vi pare che i russi colpiscono i gasdotti che loro stessi hanno costruito con i soldi di Gazprom quando gli bastava chiudere i rubinetti, non far passare più, non far transitare più gas? No, quella era la narrazione, sono stati i russi. Fino a che la narrazione appunto era questa, la Commissione Europea per bocca della Presidente Ursula von der Leyen diceva qua dobbiamo fare chiarezza e i responsabili pagheranno. Dopo che chiaramente è uscita fuori la verità, sono stati gli ucraini, molto probabilmente con il supporto dei servizi segreti stranieri. Non si parla più dei gasdotti Nord Stream 1 e 2 e anche parla Travaglio dei raid
in Russia di miliziani di estrema destra detti amabilmente partigiani russi, anche se partono dall'Ucraina, gli omicidi di giornalisti non allineati definiti dal capo dei servizi militari Budanov, ucraino, propagandisti russi da eliminare dovunque sulla faccia della terra, l'assistenza rivendicata dagli stessi 007 di Kiev ai gruppi jihadisti e ISIS, l'ISIS è un nemico soprattutto della Russia, in Mali e Niger per destabilizzare i governi e compiere stragi di soldati indigeni e mercenari della Wagner. Tutto questo ha fatto l'Ucraina, ma continuiamo ad armarli. Ma tutto questo l'Europa ormai più filo degli USA non lo sa o finge di ignorarlo, e Tajani fa tenerezza quando dice non siamo in guerra con la Russia perché abbiamo sempre detto che le nostre armi non devono essere utilizzate in territorio russo. L'Ucraina è fallita da ben prima del 2022, tenuta in vita artificialmente da miliardi di USA, Unione Europea e NATO, e grazie a loro è diventata l'esercito più armato d'Europa. Nulla di quel che sta facendo sarebbe possibile senza i nostri soldi e armamenti, anche italiani, che non essendo tracciati possono essere benissimo usati per colpire in Russia e in Africa. In guerra con la Russia ci siamo, e come? Se non vogliamo essere più, abbiamo una sola cosa da fare: ricordarci dell'articolo 11 della Costituzione e smetterla immediatamente di armare Zelensky. È vero, anche Putin e compagni compiono crimini di guerra e atti di terrorismo, ma con i loro soldi, non con i soldi di noi buoni. È un pezzo coraggioso questo di Travaglio, cose che vanno dette in questo momento, perché appunto abbiamo due ministri, da una parte italiana e dall'altra parte Crosetto, proprio che sono un emblema dell'ipocrisia, che continuano invece, provano a smarcare l'Italia. No? Tajani facendo queste dichiarazioni anche sulla guerra in Ucraina: non siamo in guerra con la Russia, quando viene armata l'Ucraina, che oggi sta attaccando direttamente sul territorio russo con le nostre armi che non sono tracciate. Crosetto dice questo allontana la pace, ma Crosetto è lo stesso ministro nominato dalla Meloni, che sono mesi che sostiene la linea di Ursula von der Leyen, ovvero l'obiettivo principale è la sconfitta militare della Russia. Per quale motivo l'obiettivo è questo per loro? Perché pensano che la sconfitta militare della Russia possa produrre una destabilizzazione, quindi la fine, diciamo, del governo di Putin, del regime, chiamiamolo anche in questo modo, chiamiamo Zelensky del regime di Putin, eccetera, e quindi anche la Russia potrà trasformarsi, come l'Ucraina, in un luogo dove fondamentalmente comandano le multinazionali americane, il capitalismo finanziario americano, come già comandò negli anni 90 sotto Yeltsin in Russia. Questo è l'obiettivo, no? E sono disposti a rischiare l'escalation, sempre più morti civili, non soltanto ucraini ma anche russi, per portare avanti la guerra, perché questo è nell'interesse ovviamente anche di quel famigerato complesso militare, industriale e finanziario che detta leggi in America più della Casa Bianca. E lo stesso identico contesto avviene purtroppo a Gaza, dove vengono provate, testate le armi più sofisticate, come dire, abbiamo bisogno di una guerra per vedere quanto davvero funzionano, sui civili palestinesi, e per questo non fanno nulla. E vi dico l'ultima cosa: ragionate su questo: ogni qualvolta si avvicina la possibilità, dal punto di vista quantomeno ci dicono, come dire, diplomatico, quantomeno dal punto di vista giornalistico ci dicono questo, si avvicina l'ipotesi di un negoziato, di un cessate il fuoco a Gaza, arriva l'ennesima strage, proprio perché l'obiettivo israeliano è proseguire questa guerra, l'obiettivo è fare pulizia etnica. Non è l'obiettivo americano, ma grazie alla pulizia etnica in Palestina gli americani ottengono altri obiettivi, senz'altro obiettivi economici, dato che Israele compra miliardi e miliardi e miliardi e miliardi di armi dagli Stati Uniti d'America, obiettivi in un certo senso strategici, perché comunque provano ad indebolire l'Iran, che è un alleato della Russia. L'Iran ha senz'altro sostenuto militarmente con droni la Russia durante questi due anni di guerra in Ucraina, e continuano comunque a provare a dettare leggi in Medio Oriente. Questo è quanto, ma ripeto, senza l'ipocrisia della classe giornalistica e della classe politica, soprattutto italiana, ministri che si dissociano a parole o che dicono ti prego Netanyahu vacci piano dopo 310 giorni di massacri, tutto questo non sarebbe possibile. Grazie a tutti e condividete.